Taci, sulle soglie del bosco non odo parole che dici umane, ma odo parole più nuove che parlano, gocciole foglie, lontane, ascolta. Piove dalle nuvole sparse, piove sulle tamerici salmastre ed arse, piove sui pini scagliosi ed irti, piove sui mirti divini, sulle ginestre fulgenti di fiori accolti, sui ginepri folti di coccole aulenti, piove sui nostri volti silvani, piove sulle nostre mani ignude, sui nostri vestimenti leggeri, sui freschi pensieri che l'anima schiude, novella sulla favola bella che ieri ti illuse, che oggi mi illuse, o Ermione. Odi, la pioggia cade sulla solitaria verdura, con un crepitio che dura e varia, nell'aria, secondo le fronde più rade, merrade. Ascolta, risponde al pianto e il canto delle cicale, che il pianto australe non impaura, né il ciel cenerino e il pino ha un suono, e il mirto altro suono, e il ginepro altro ancora, strumenti diversi sotto innumerevoli dita. E immersi, noi siamo nello spirto silvestre d'arbore a vita viventi, e il tuo volto ebro è molle di pioggia come una foglia, e le tue chiome auliscono come le chiare ginestre, o creatura terrestre, che ha in nome Ermione. Ascolta, ascolta, l'accordo delle aeree cicale, a poco a poco più sordo, si fa sotto il pianto che cresce, ma un canto vi si mesce, più roco che di laggiù sale dall'umida ombra remota. Più sordo e più fioco s'allenta, si spegne, solo una nota, ancor trema, si spegne, risorge, trema, si spegne. Non sode voce del mare, or sode su tutta la fronda crociare l'argente a pioggia, che monda, il crocio che varia secondo la fronda, più folta, men folta, ascolta. La figlia dell'aria è muta, ma la figlia del limo lontana, la rana canta nell'ombra più fonda, chissà dove, chissà dove, e piove sulle tue ciglia, Ermione. Piove sulle tue ciglia nere, si che par tu pianga, ma di piacere, non bianca ma quasi fatta virente, par da scorza tu esca. Tutta la vita è in noi fresca e ulente, il cuor nel petto è come pesca intatta, tra le palpebre e gli occhi son come polle tra l'erbe, i denti, negli alveoli, son come mandorle acerbe. E andiam di fratta in fratta, or congiunti, or disciolti, e il verde vigor rude, ci allacce e malleuli, ci intriche ginocchi, chissà dove, chissà dove, e piove sui nostri volti silvani, piove sulle nostre mani ignude, sui nostri vestimenti leggeri, sui freschi pensieri che l'anima schiude novella, sulla favola bella che ieri mi illuse, che oggi ti illude, o Ermione. Grazie.